Progetto sostenuto dalla Fondazione Cassa di Risparmio di Padova e Rovigo, nell'ambito del bando Sportivamente Più. Un grande benvenuto ai nostri telespettatori. Siamo di nuovo qui per una nuova puntata del CIP Veneto, il Comitato Italiano Paralimpico Veneto. Come sapete è un appuntamento settimanale dove andiamo ad affrontare le varie discipline. L'intento qual è? Dobbiamo invogliare i nostri ragazzi a uscire di casa. C'è di tutto, possono fare qualsiasi tipo di sport, non importa il livello di disabilità, qualcosa si trova sempre e per farlo oggi andremo ad intervistare lui, il mio amico, il presidente del CIP Veneto, Ruggero Vilnai. Allora, un attimo che vi lanciamo la stacchetto e dopodiché avremo con noi il presidente del CIP Veneto. Lo sport è per tutti, per coloro che hanno passione e determinazione a superare le sfide della vita. Il Comitato Paralimpico Veneto, tramite le società, è impegnato a sostenere le persone con disabilità attraverso lo sport. I nostri atleti praticano diverse discipline, partecipano a competizioni nazionali, internazionali e alle Paralimpiadi. Il CIP Veneto auspica che sempre più persone disabili si avvicinino allo sport, scoprendo la voglia di competere e divertirsi. Vi aspettiamo, contattaci. Eccoci, oggi abbiamo con noi un atleta, un presidente, un amico, Ruggero Vilnai. Buongiorno, buongiorno a tutti. Ciao Presidente, benvenuto. Io mi permetto di darti del tu perché non si dovrebbe, in televisione bisognerebbe essere un po' più formali, però io credo che nello sport bisogna anche abbassare un po' queste formalità e parlarsi più direttamente, perché lo scopo qual è di queste trasmissioni? Invogliare i ragazzi a fare sport, giusto? Certamente, siamo dei sportivi ovviamente, siamo sportivi. Quindi tra sportivi ci si dà del tu. Perfetto. Allora, il Presidente ha fatto tante cose, ha fatto grandissime cose perché ha fondato la società sportiva Aspea, ancora nell'anno 80, era fiduciario comunale del CONI a Villa del Conte, era direttore sportivo dell'Associazione Marcellino Weiss, ha poi ancora delegato provinciale di Padova del FISD, presidente del PMB, che era la Padova Millennium Basket, poi è diventato componente di giunta del CONI a Padova, delegato provinciale di Padova del CIP, il Comitato Italiano Paralimpico, poi delegato regionale del FISPES, che è la Federazione Italiana Sport Paralimpico e Sperimentale, ed oggi presidente del CIP Veneto, ma anche dentro nella giunta del CONI Veneto, giusto Presidente? Certo, lei proprio elencate tutte, insomma. Io studio e le raccontiamo, e peraltro sei anche un atleta, perché che disciplina fai? Certo, nonostante la mia giovane età faccio tre discipline, che è il calcio balilla, freccette e quello che mi piace di più, che sono più impegnato, gioco a bocce. Caspita, che è anche una disciplina olimpica il gioco delle bocce, giusto? No, è una disciplina olimpica certamente, ma non è alle Olimpiadi o alle Paralimpiadi. Ecco. Ok, benissimo. La boccia però, che non sono le bocce, è una disciplina paralimpica. Fantastico. Sì. Ma allora, proprio parlando di Paralimpiadi, sono appena terminate le Paralimpiadi di Parigi e cosa raccontiamo ai nostri ragazzi che sono a casa e sono curiosi di sapere, soprattutto da te che c'eri e che sei il presidente della nostra regione del CIP, com'è andata questa Paralimpiade? Sì, ho avuto davvero questo grande piacere di essere presente a Parigi. I parigini hanno davvero organizzato una grande Paralimpiade, molto partecipata, oltre 4.400 atleti, 185 nazioni, palazzetti davvero eccezionali, bellissimi, accoglienti, sempre pieni, e chi voleva acquistare il biglietto per entrare il giorno della gara non li trovava perché tutto esaurito. Quindi un grande successo, devo dire, a chiusura dei giochi, quindi c'è stata una partecipazione sia di pubblico che di atleti.
davvero un grande successo come Paralimpiadi in generale, ma è stato anche un grande successo, un grande risultato per l'Italia, perché... quali sono stati i risultati più eclatanti che ti piace ricordare così alla fine dei giochi? Beh, il nuoto ha prevalso su tutte le altre discipline, poi con il nostro Stefano Raimondi che ha fatto ben 5 ori e un argento, è un risultato davvero incredibile. Ecco, però tutte le nostre medaglie, l'Italia come sappiamo ha vinto 71 medaglie, 24 argento e 15 di bronzo, 19 di queste 71 erano venete e quindi le nostre 19 medaglie vinte, conquistate dai nostri atleti ha un valore che a parole è difficile spiegarlo. Quindi quasi 1 su 3 dei medagliati era veneto, merito anche del CIP Veneto, insomma di questa, insomma, è un'organizzazione che si dà da fare per portare i ragazzi a fare sport, che poi è un po' lo scopo di questa trasmissione, giusto? Beh, il merito è soprattutto degli atleti, delle società, dei tecnici. Ecco, il Comitato Paralimpico, il valore più importante è quello di promuovere, di avvicinare, come questa trasmissione, che lo facciamo appunto per allargare il numero, ingrandire il numero. Ecco, come Veneto stiamo andando anche bene, perché non possiamo lamentarci, abbiamo oltre 2500 atleti agonisti, ma crediamo insomma che questo numero possa essere almeno, non dico raddoppiato, ma quasi, perché purtroppo le persone con disabilità che potrebbero fare sport e che non si avvicinano sono ancora tante, quindi vogliamo accorciare questa quindi gara. Facciamo proprio un invito a chi ci guarda da casa, perché magari c'è qualche fantastico atleta e non sa di esserlo. Le discipline paralimpiche sono veramente tantissime, quindi ci troviamo, e come l'abbiamo visto anche in qualche puntata, atleti che magari si sono anche fatti male proprio praticando lo sport e poi si sono riscoperti invece in una disciplina completamente diversa che prima non conoscevano. Abbiamo visto dal tiro con l'arco, abbiamo visto il canottaggio, la canoa, abbiamo visto addirittura il baseball per ciechi, quindi sono veramente, veramente tante. I nostri ragazzi devono uscire di casa, quindi è un appello a loro ed è un appello ai genitori. Cari genitori, cacciate fuori di casa questi ragazzi, abbiamo bisogno della loro forza, abbiamo bisogno tutti quanti del loro esempio, perché avremo sicuramente tra di loro qualche bravissimo atleta. Magari non tutti faranno le Olimpiadi, no Ruggero? Però praticare lo sport fa bene a tutti. Certo, hai detto bene, chi poi si avvicina davvero trova grandi soddisfazioni, grandi risultati, che mai sperava di raggiungere certi risultati. È proprio così, quindi provare, e se non possono avvicinarsi per vari motivi, per il trasporto, perché l'impianto è lontano, perché sono titubanti, non trovano la società giusta, eccetera, se telefonano al Comitato Paralimpico Veneto, ecco, noi possiamo aiutare, possiamo andare incontro a risolvere questi problemi. Ecco, infatti lo vediamo proprio in sovraimpressione in questo momento, sia l'indirizzo email che il numero di telefono del Comitato Italiano Paralimpico Veneto. Telefonate, fate una prova, magari scoprite di avere delle doti nascoste eccezionali che vi aprono un mondo di sport, un mondo di amicizia, un mondo di esperienze umane. Infatti una cosa che dicevamo prima, proprio prima che iniziasse la trasmissione, una delle cose più belle che si portano a casa dei nostri atleti dalle Paralimpiadi, anche queste di Parigi, sono proprio l'esperienza, il vissuto, quello che è stata la vita vissuta con gli altri atleti. Giusto? Certo. Beh, poi penso che lo sport paralimpico, anche in occasione di questa Paralimpiadi, lo sport è entrato proprio nelle case e abbiamo constatato insomma che tutti o quasi tutti, ecco,
sono stati incollati alla televisione per vedere, perché davvero risultati incredibili. E queste Paralimpiadi sicuramente, e con questa visibilità che abbiamo avuto, grazie anche alla RAI e non solo, ci aiuterà sicuramente ad avvicinare, perché la cosa importante proprio è convincere, avvicinare, promuovere. Questo è il nostro compito. Già in questi giorni, ecco, stiamo ricevendo parecchie telefonate delle persone con disabilità che vogliono provare una disciplina. Poi ne facciamo più di 40 discipline. Certo, non sono tutte vicine a casa, ci sono questi problemi da risolvere, ma però si può fare. Si può, e si può anche grazie a una fondazione, la Fondazione Cariparo, che promuove questo tipo di attività e promuove anche questa trasmissione. Quindi facciamo un ringraziamento, caro Presidente, anche alla Fondazione Cariparo. Grazie per avermi dato il là. Certamente senza il sostegno della Fondazione Cariparo, Cassa di Risparmio, non avremmo fatto queste trasmissioni. Queste trasmissioni, e non solo, facciamo anche altre cose con il contributo, perché poi ecco, non solo dà un contributo al Comitato Paralimpico Veneto, ma aiuta moltissimo anche le nostre società padovane e rodigine. Quindi davvero una grazie per poter realizzare questo progetto, che è molto importante appunto per far passare questo messaggio. Benissimo, allora ringraziamo la Fondazione Cariparo, ringraziamo il Presidente Ruggero Vignai per essere stato con noi e averci raccontato questa esperienza, e auguriamo ai nostri telespettatori un buon proseguimento, e ci vediamo la settimana prossima con una nuova puntata di CIP Veneto, il Comitato Italiano Paralimpico Veneto, che racconta le discipline che i nostri ragazzi possono fare. Progetto sostenuto dalla Fondazione Cassa di Risparmio di Padova e Rovigo, nell'ambito del bando Sportivamente Più.